Amici del futsal, benvenuti da parte di Samuel Miani al Pala Baiali. Ricomincia la Serie A del calcio 5 femminile, ricomincia il massimo campionato nazionale con la sfilata davanti ai propri tifosi dell'Occasa Falconara, fresca, campione d'Italia. Erika Ferrara, Isa Pereira, Giulia Domenichetti a fare ancora la capostipiti. Si comincia, è iniziata ufficialmente la Serie A Tesis 2025-2026 con il Pidio che si addormenta un po' su questo pallone vacante. Arriva Isa Pereira però a completare la mansione della compagna e il Pidio fino a Isa Pereira che vede sul secondo palo di Aina Santos. C'è la deviazione ultima probabilmente di una calciatrice del Verona, di giocolismo da parte di Alina El Pidio che qui va con la punta, paratone di Verdù che poi suona la carica ad Alina El Pidio. Verdù qui ha fatto davvero un grandissimo intervento. Ancora Isa Pereira dalla palla inattiva, rimessa per l'Occasa. Taina Santos prepara il destro, Taina Santos, palo, estremo difensore delle Venete, qui Taina col destro, aspetta movimenti, eccoli arrivare, portati da Melissa Barban che poi vince il break. Barban con il destro, Carturan dice di no per difendere dalla rimessa con i piedi. Palla fino a Putov, Colucci brecca e poi attacca con Isa Pereira alla porta di Verdù. Isa Pereira sotto il 7 con il sinistro, doppietta da parte della portoghese. El Pidio, palla fino a Maretti col mancino, Carturan, giocata di Barban, poi deviazione di Carturan che dice di no. Subito il Falconara al centro di questa Serie A, qui destro ancora una volta della stessa Isa Pereira che è sotto 2-0 e che adesso deve sottostare a questa pressione. Palla fino a Colucci che arriva sul pallone sporcato e si presenta al Pala Baiali nel centro del 3-0 per l'Occasa Falconara. Maretti che prova ad andarsene, non c'è più tempo, almeno per quanto riguarda il primo di tempo qui al Pala Baiali. L'Occasa conduce per 3-0. Tra la passata storica stagione e questa, Isa Pereira, anticipo secco, Colucci 2 contro 1 per l'Occasa, Erika Ferrara torna da Colucci, miracolo di Verdù. Carturan, Lot apre, gran palla di Lot fino a Taina Santos che palleggia. Taina Santos aspetta Isa Pereira che ha provato il centro sotto l'incrocio. El Pidio, Isa Pereira, secondo palo per Erika Ferrara che fa 220 presenze in maglia Citizen e 79 in bianco-blu. Carturan, Lot, appoggio da Taina Santos, in qualche modo passa Taina Santos con il guizzo, Taina Santos contro Verdù, lascia lì da El Pidio, anche lei nel ritorno a casa dell'Occasa Falconara, la miglior marcatrice dello scudetto 2024-2025, bagna con un suo centro anche l'esordio in questo 2025-2026. E poi Isa Pereira accenna alla conclusione verso la porta, non arriva, lasciato lì il pallone per Taina Santos, giocata a 2 per l'Occasa Falconara che sotto le note degli olè dei propri tifosi inneggianti, il titolo da difendere, batte 5-0 l'Audace Verona